L'ispirazione arriva dall'antica Roma, dagli abiti di quel tempo, però li ho un po' sviluppati nel nostro tempo, che vuol dire le cose tipiche le ho lasciate
abiti di antica Roma erano molto semplici, avevano come base la tunica. Erano tutti tessuti naturali, tipo seta, lino, cotone, no? Noi invece sui tessuti restiamo sul naturale, però entriamo nella ecosostenibilità. Che vuol dire che qua ho portato anche un esempio di tessuti vari che potremmo usare, per esempio per le donne prenderei questi più leggeri. Si chiama seta di legno, è una seta vegana ed è fatta con il legno dell'eucaliptus ed è fatta in un modo molto sostenibile. Per gli uomini prenderei dei materiali un poco più pesanti, andremo sul cotone organico, forse anche dei dettagli li faremo con pelle di ananas o pelle di mela. Per le attrici abbiamo due abiti che saranno fatti con questi tessuti leggeri, quali li colorerò nella lavatrice e poi combineremo con dei gioielli in oro. Per le danzatrici ho pensato, mi sono ispirata a questo motivo dell'antica Roma ed ho fatto solo una versione un po' più contemporanea, che vuol dire che saranno sulle spalle queste modellazioni, non so come si dice in italiano, Drappeggi. Drapeggi, sì, brava. Saranno dei drappeggi sulla parte superiore del corpo e di sotto cadrà come cadrà e facciamo una cosa corta così possono anche muoversi bene. Allora abbiamo 4 danzatrici e una che è la main, la danzatrice Basilla, che era una musa e lei la vorrei prendere un po' fuori dal gruppo, no? E le faremo un abito bianco anche in seta vegana, però di sopra vorrei fare tipo un grandissimo mantello lungo. La cintura la faremo con pelle di ananas, che è una pelle biodegradabile, è una fra le, diciamo, pelli più sostenibili al momento al mondo e la fanno anche in Filippini con riscarti di ananas. Per Aratria Galla, che era una facoltosa cittadina di Aquileia e imprenditrice, e per lei deve anche l'abito sembrare un po' più ricco, lo faremo in seta organica, però è fatto di 2 colori, che vuol dire che è tagliato qua e qua, e in mezzo è questo blu verde, vedrò che trovo, e avrà questa cintura diciamo in un giallo oro. Sì, Aratria avrà anche dei accessori e gioielli in oro che metterà sulla testa, degli orecchini bellissimi e non so se tecnicamente ti è un po' chiaro come... Sì, l'unica cosa che ti volevo chiedere era se avrà, diciamo, una sottoveste azzurra e sopra un mantello, oppure se lo facciamo come un unico abito. No, sarà un unico abito, però deve essere molto, diciamo, molto ricco, che vuol dire ha tanto drapé dentro. Okay. Se andiamo sugli uomini, comincerei con Tito Macro, lui era il proprietario della Domus ed era il più ricco, per questo per lui ho scelto una toga che sarà la più lunga e la palla sarà più drappeggiata su di lui, sarà in bianco così lo tengo un po' fuori, avrà questa bordura in rosso che era tipico dell'antica Roma, però di sotto avrà dei pantaloni classici bianchi, larghi. Allora, gli altri 3 uomini, il principio sarà lo stesso, la tunica di sotto, però sarà tutto un po' più corto e poi alla fine abbiamo anche abiti per il popolo che sono molto più semplici e sono suddivisi sui mercanti e le cuoche e avranno solo delle tuniche
corte fatte con tessuti di cotone organico. Quindi diciamo negli abiti quelli più semplici della popolazione meno ricca alleggeriamo un po', meno drappeggio, l'abito più corto, meno tessuto, giusto. tutto molto più semplice. Va bene. Invece in quello di Tito Macro andremo a mettere la bordura tutto intorno. Sì, giusto. Ok. Tu intendi un tessuto di questa pesantezza? No, deve essere un po' più leggero, però io uso solo tessuti certificati e sostenibili. Vuol dire, anche se sono naturali, a me servono proprio tessuti certificati e sostenibili. E oggi ci siamo trovati qui appunto per una delle lezioni di mosaico dedicate a questo progetto. Il mosaico si presta benissimo come strumento didattico per diverse età, stimola la manualità attraverso l'utilizzo di diversi materiali, dai sassi ai vetri, conchiglie, legno. Ripercorrendo la storia del mosaico si può conoscere meglio soprattutto il nostro territorio di aquileiese, che è ricchissimo di reperti storici. Abbiamo preso spunto dai reperti, diciamo, aquileiesi, quindi dai disegni in bianco e nero, classici di quel periodo, e li abbiamo un po' rivisitati in chiave moderna. Il mosaico è un lavoro di gruppo. Uno si diverte a raccogliere materiali, a spaccarli, a tagliarli e a romperli, qualcuno invece è più dettagliato nella cura della disposizione delle tessere, quindi si divertirà di più ad incollare.